volando. Vieni volando. Vengo volando, volando, volando da te. Giù. Fanno, fanno ridere.
Questi sono i miei amici che mi vengono a trovare dopo il mio recente matrimonio per farsi un pocherino e conoscere la mia giovane moglie. Vado ad aprire. Oh! Ciccio! Ciccio! Oddio! Oddio! Auguri! Ma dico, come stai con l'occhio? Come benissimo, stai? Ci vedo sempre! Sempre, caro Ciccio! È orbo! Notaio! Come va, ragioniere Ciccio? Ciccio! C'è bello! Pronti? Pronti? 1, 2, 3, 4! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a Cicciuzzo, tanti auguri a te. Vai. Discorso. Vai. Parlate piano, no? Dico qualcosa. Calma. Parla il ragioniere lingua veloce. Abbiamo pensato di portare questo mazzo di fiore alla tua signora. Bravo! Noi vorremmo avere il piacere di conoscere questa sera. Perché tu ci hai abbandonati. No. Sei andata a sposare fuori. Non è colpa di mia moglie. So che non è colpa di lei. Sapete com'è? Come? Dico, sapete com'è? No, non lo sappiamo. No, sapete. Ma chi com'è? Com'è tua moglie? No, mia moglie. Sapete com'è il fatto? No, com'è? Che succede? Uno che si sposa naturalmente non può uscire. Va bene. Vogliamo metterci a tavola? Perché si mangia? Non si mangia, giocare. Prego, colonnello, attento ai mobili. Attento ai mobili, colonnello. Per forte, sì, io ammesso a lui che è ciecato, ma tu, insomma. Sì, certo. La Puglia è divisa. Sì. E anche il Lazio. Spiritoso! Non gridate. Perché c'è chi dorme. E chi è che dorme? Mia moglie. Ma come, tua moglie già è a letto? Ma certo. Alle 5:30. Ecco, alle 5:30 dorme. E perché? Perché, sì, io ho sposato una bella ragazza, una donna simpatica, comincia a dare le carte. Sì. Ecco. Solo che ha un piccolo difetto. C'ha la parrucca. Ma che parrucca, notaio, la parrucca? Lo so io, c'ha la dentiera. Ma no. E quando la bacia ti resta la dentiera attaccata. No, Franco, non scherzare. Ha un piccolo, una sciocchezza, ecco. Mia moglie, soffre di sonnambulismo. Conoscete la sonnambula? E come no? Di Vincenzo Catenacci. È sonnambula, sapete, quelli che dormono. Ah! Ma dai le carte. Ho capito, come quella canzone. Carmelle è una bambola e fa amore con te. Lasciamola, svegliate, finalmente avremo il piacere di conoscerla. Dai le carte. Lasciamolo parlare perché è emozionato. Allora raccontaci la prima notte. No, ecco, vorremmo saperlo. Ecco, mia moglie, ecco, quando quando è sotto questo effetto di sonnambulismo, si alza di notte e va per le strade del quartiere. No. E che va a fare? Va sui marciapiedi. No! Batte sui marciapiedi. Ma non batte sui marciapiedi. Cammina sui marciapiedi. Terrazzi, cose, marciapiedi, entra nei negozi. E là c'è un altro fatto che io non vorrei dire, ma di essere sonnambula. Mia moglie, ecco, è cleptomane. Clepitomane. La moglie è clepitomane. La moglie come me. Clepitomane. Ma scusa, che significa clepitomane? Clepitomane significa. Clepitomane è quella che ha il tende a rubare.
a rubare. Hai sposato una ladra? Ma non ho sposato una ladra! Ecco, mia moglie, quando sotto è sonnambulismo, va in un negozio, supermercato, da tabaccaio, ecco, prende della roba, se la mette nella borsetta senza pagare, me la porta a casa. E non ti hanno arrestato? Ma non mi arrestano, perché lo sanno tutti, lo sanno, ormai lo sanno. Ah, Nervione, lo anche la polizia è al corrente di questo fatto. È al corrente la polizia. Ha capito che lo fa inconsciamente. Certo, bravo! E si chiama cleptomania. Io la chiamerei ruberia. Io la chiamerei grattomania. No. Io la chiamerei ladroneria. Scherziamo. Il fatto è che ogni mattina, poi io, alle 8:30 precise, devo scendere qui sotto al bar a riportare tutta la roba alla gente che è stata, diciamo, derubata. Oh, vabbè, ormai lo sanno. Lo sanno. Certo, tu tutte sei una persona mattine, onesta, ho capito. Beh, io apro di 10.000, vai. Ah, perché hai dato già le carte? Ho dato già le carte. Vi prego, non gridate, perché se mia moglie si sveglia di soprassalto, può morire. Non lo sapevate questi? No, scusa, fammi capire. Se tua moglie si sveglia, muore. Può morire, può morire. E come fa a morire uno che uno o una che si sveglia? Come fa a morire? Se si sveglia, come muore? No, muore da viva. Ah, muore da viva. Ma si fa avere uno sciocco, non si può svegliare. Sciocchi. Ma lo sapete che la sonnambula non si può svegliare? Certo. Si deve svegliare così lei, naturale, capito? Ah, perché se uno la molesta, lei si sveglia e succede il patatrano. Ho capito. Ma abbiamo capito. Allora, 10.000. Io gioco, ecco. Quante carte? Quante aspetta carte? Che leggo! Colonnello, colonnello, più in qua. Servito. Servito. Come lui? Servito. Servito pure io. Che c'è da dire? Siamo qua. Il mio resto. Il suo resto. Segue il mio resto. Che segue? Sì o no? Il mio resto. Anche il mio resto. Allora che fa? Ecco qua. Vediamo un po'. Ecco qua. Vedete tutti? Io vedo. Vedete tutti? Io vedo. Ecco, vedi. Io vedo. Cosa vedi? Io vedo. Quattro assi. Io vedo. Che vedi? Io vedo. Mia moglie. La sonnambula cleptomane. Mi raccomando, non fiatate. Lasciatela fare. Lasciatela fare. Che guaio che io ho passato. Lasciatela fare. Il mio porcitto, il mio portafoglio. Ho capito, lascia. Non vedo più il mio portafoglio. Lascia fare. Domattina te lo riporto alle 8:30 al caffè qui sotto. Ma sii puntuale. No, parla con me, hai capito? Non ti preoccupare. No, te lo porterà, porterà. Allora che la cosa mi la malattia della moglie. Oh. E allora, come eravamo rimasti al piazza? Dunque, che io dicevo... vedo... Vedo, ecco. Vedo... Zitto, lasciatela fare! Lasciatela. Che guaio che ho passato! Notaio, lasciala fare! Notaio, lasciala fare! Il portafoglio... Non fiatate, non ti preoccupare, notai. Domani mattina te lo riporto al caffè qui sotto alle 8:30 precise. Ma l'anello costa... Quanto? 10 milioni! E che significa? Te lo riporto domani. Te lo riporto domani! No, scusate, ma a questo punto... No, credo che non torna più. No, io il mio portafoglio me lo metto nella mia tasca personale. Ma non torna più, adesso scende. Ma io me lo metto qui. Adesso scende, lui la conosce, no? Allora, eravamo rimasti. Chi parla? Ecco. Parla lui. Ecco, metto pure il mio resto e vedo... Allora, hai visto? Vedo! Hai visto già? Vedo! Un'altra volta. Vedo! Zitti! Vedo! Lasciatela fare! Vedo! Che guaio che ho passato! Poveracci! Non toccare, Franco. Zitti! Già niente. Meglio così. Mica sono scemo io. Sì, ma questi soggetti hanno
il sesto senso. Che? Ma che c'è? Lascia, ma che fa? Lasciala fare. Ma che? No, lasciala fare. Ma mi sta sbottonando tu. Lasciala fare. Ma nulla svegliare che può morire. Ma come può morire? Può morire. Ma dove? Che? Ma che? Lasciala. Non ti preoccupare. Lasciala fare. Ma dove va? Come dove va? Ma è mia moglie, dove va? Non ti preoccupare. Ma... domani mattina alle 9 te la porto al bar. Non ti preoccupare. Che guaio che ho passato. Stasera vi presento un caro amico che ha un nome proprio buffo, Ludovico. Fra tanti amici miei ci sta un amico, e ve lo dico, è Ludovico, che degli amici è l'araba fenice, la Beatrice che fa felice. Domandagli un favor, te ne fa due, gli chiedi 1000 lire, sono tue, e se gli chiedi il naso non si sbaglia, lui se lo taglia e te lo dà. Ludovico, sei proprio un vero amico, di stampo antico, non sai dir no. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, di te no no. Mi daresti, se lo voglio, l'orologio, il portafoglio e il vestito col cappello, con l'ombrello e tua sorella. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, dite no no. Avevo una ragazza, Ludovico, che non vi dico, un quadro antico. Siccome mi piaceva gliela chiesi, per pochi mesi restammo intesi. Ma quando la ragazza un certo giorno con un bambino biondo fe ritorno, io dissi a Ludovico, amico mio, non sono io, sei tu il papà. Ludovico, sei proprio un vero amico, di stampo antico, non sai dir no. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, di te non ho. Mi daresti, se lo voglio, l'orologio, il portafoglio e il vestito col cappello, con l'ombrello e tua sorella. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, dite no no. Che amico questo Ludovico, pensate che quando sono andato in ferie io ho appioppato il canarino, il gatto, il cane, mia suocera e anche mio cognato. Sei proprio un vero amico, di stampo antico, non sai dir no. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, di te no no. Mi daresti, se lo voglio, l'orologio, il portafoglio e il vestito col cappello, con l'ombrello e tua sorella. Ludovico, sei dolce come un fico, più caro amico, più caro amico, più caro amico, di te no no.